Dio Onnipotente, mi consacro a te, luce della mia vita. Ti consacro questo nuovo giorno con tutte le sue attività, pensieri ed azioni. Non voglio separarmi da te, voglio restarti sempre fedele. Voglio che tu provi con piacimento in me. Voglio cantarti un canto di lode, sempre nuovo. Allontana da me ogni male. Amen.